ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Finalmente è arrivata tutta la mia attrezzatura. Ho la luce, ho la fotocamera, ho il tappetino. Questa sarà la postazione ideale, o comunque quella decisiva, definitiva per iniziare i video. In più mi sono anche arrivate le mie carte, quindi le ho ancora tutte di là, ho un casino assurdo, ma le sistemano anche. A proposito di carte, se volete comprare dei mazzi di carte o qualsiasi cosa, andate sul sito lasseunamanica.com, trovate il link sotto in descrizione. Se usate il codice sconto Melano avrete il 10% di sconto. Ad esempio le Flexible sono carte da cardistry, mi piacciono tantissimo, quindi ve le consiglio. Andiamo subito, senza perdere tempo, al tutorial di quello che avete appena visto all'inizio, ovvero il Victoria di Zack Mueller, ovvero un controllo che è fattibile in qualsiasi situazione, anche in Street Magic. Dato che mi avevate chiesto un controllo, un card control da Street Magic, perfetto, andiamo subito con il tutorial. Non è facilissimo, quindi vi servirà un bel po' di allenamento, ma prima o poi ce la farete, sono sicuro. Andiamo. Ok ragazzi, eccoci al tutorial. Allora, questo, come vi dicevo, è un card control per controllare la carta in cima, e la cosa bella, da cosa avete visto nelle performance iniziali, è che può essere controllata di faccia o di dorso e rimarrà sempre comunque invisibile. Ad esempio 3 di cuori, vi faccio vedere, lo metto così di dorso nel mazzo e lei è già in cima. Se lo vado a mettere di faccia, stessa cosa, lei è già in cima di faccia. È un card control super bello che vi consiglio di imparare. E direi di cominciare subito. Allora, per prima cosa dovete prendere una carta qualsiasi, ad esempio la carta dello spettatore, non lo so, gli fate pescare una carta, ad esempio il 6 di picche. Prendete il 6 di picche e dovete fare un riffle con il pollice, così, quindi tenete il mazzo nella posizione di servizio, con il pollice fate scorrere le carte. Arrivati circa a metà, vi consiglio di arrivare a metà, perché se vi fermate troppo presto o troppo tardi, a mio avviso è un po' più difficile da eseguire. Quindi vi consiglio, arrivate circa a metà e ci infilate la carta dentro in modo che sia visibile dallo spettatore. Usate questo per dire: ok, lascio la tua carta nel mazzo e la vado così a spingere nel mezzo. Cosa avete fatto nel momento che l'avete spinta nel mezzo? L'avete tenuta in questa posizione. Come vedete è in diagonale rispetto a tutte le carte nel mazzo, cioè un capello. È in diagonale, quindi una volta che avete la vostra carta infilata così, dovete con il dito medio spingere la carta in diagonale in modo che lei si andrà ad incastrare dietro. Vi cambio inquadratura almeno se capisce qualcosa. Ok, una volta che avete la carta così in diagonale, come vedete da questa inquadratura si vede molto meglio, la carta batte contro il mignolo, perché voi quando con il medio andate a spingerla solo sull'angolo, la carta rimane spinta in diagonale. Arrivati qui dovete estrarre un po' di più la carta, quindi la carta la fate uscire un pochettino. Come fate? Semplicemente con il mignolo la portate un po' giù e col pollice la spingete verso il mignolo. Come vi dicevo è molto difficile questa come tecnica, quindi ci vorrà tanto allenamento. La spingete e qui la pinzate. In questo modo la carta prende questa piega. Non si rovinerà, state tranquilli, perché la piega dura talmente poco, cioè questa posizione dura talmente poco giusto per fare una specie di dribble, una specie di cascade, e la carta arriverà già subito in cima, quindi non vi preoccupate che la carta non si piegherà. Quindi messa la carta così nel mezzo, la spingete, la tirate in giù col pollice e con le dita pinzate tutta la carta. Da davanti non si vedrà. A questo punto vi faccio vedere senza la carta inserita. Dovete saper fare questo, ovvero è molto semplice, perché vi prendete il mazzo di carte, un secondo che abbasso un pochettino la luminosità, ok, vi prendete un mazzo di carte e dovete semplicemente farlo così scorrere lungo la mano. Più o meno la situazione è come se stessi facendo un dribble, ovvero così, ma la differenza è che dovete farlo diciamo in verticale, quindi le carte scenderanno a cascata come un cascade, così. La cosa difficile è che dovete unire il fatto di avere una carta pizzicata con le dita a questa tecnica qua. Quindi cosa dovete fare? Prendete la carta, fate un riffle per scorrere le carte, la mettete così in punta, la fate vedere allo spettatore, quindi 6 di picche. Con il medio la mettete in diagonale, con il pollice la portate un pochettino giù e con le dita pinzate la carta. Arrivati qui, siccome la carta è pinzata, fate un dribble e tirando leggermente in fuori la carta lei arriverà automaticamente in cima. Come vi dicevo non è per nulla facile. Allora, come vi dicevo, arrivati qui dovete tirare sul mazzo di carte per fare il dribble. Nel fare il dribble la carta sguscerà fuori. Fatto rallentatore è molto difficile, fatto a velocità normale rimane una roba del genere. Ok, adesso la telecamera in mezzo mi è rimasto male, ma il concetto è questo. Quindi
rimane una cosa del genere. La cosa bella è che si può fare anche con la carta di faccia, perché la carta scelta rimane nascosta dalle mani tutto il tempo e quindi sale in cima. Il salire in cima, come vi ho appena spiegato, è dato dal fatto che la carta rimane pinzata, mentre tiriamo su tutte le altre carte ci passano sotto e quindi lei rimane sopra. Una particolarità che ho aggiunto io, che mi piace eseguire, ma anche lì è di nuovo una difficoltà in più, è fare vedere che la carta non è né in cima né in fondo. Come fare? Avete il vostro 6 di picche, lo mettiamo in mezzo al mazzo, facciamo il Victoria e lo lasciamo leggermente spostato, in modo che la prima carta sembra il 4 di cuori e l'ultima carta sembra l'8 di fiori, quindi non c'è traccia del 6 di picche. Quando chiudiamo, in realtà la prima carta è il 6. Allora, rimane fatta una roba del genere. Prima carta, 3 di cuori la seconda, 4 di cuori la prima e 8 di fiori l'altra, quando in realtà la prima carta è già il 6 di picche. Per fare questo dovete, quando fate il dribble, lasciare contare, diciamo, l'ultima carta che vi rimane, ovvero il 4 di cuori, e tirarla su per farla vedere. In questo modo per lo spettatore sembrerà che ci sono queste come prime carte, quando in realtà c'è il vostro 6 di picche. Quindi ve lo faccio rivedere. Questa qua è una particolarità, una sottigliezza, una tecnica in più che non è che siete obbligati a eseguire, ma se volete eseguirla l'importante è saper fare appunto il Victoria. Quindi controllate il 6 di picche così. Nel fare vedere fate sporgere la carta e dite ok, la prima è il 3 di cuori, l'ultima l'8 di fiori, quindi non è la tua carta, mi basta uno schiocco di dita che arriva in cima. Esattamente 6 di picche. Spero che vi sia piaciuto, è abbastanza complicato e allo stesso tempo anche complicato spiegarlo, quindi se non avete capito qualcosa o riguardate il video piuttosto più volte, lo guardate al rallentatore come vi va, oppure mi scrivete su Instagram Andrea_Melano98, trovate il nome qua sotto in modo che possiamo chiarirci un attimo, perché è molto difficile a mio avviso. Bene ragazzi, siamo arrivati alla fine del video, spero che vi sia piaciuto, sono super felice che è arrivata la mia attrezzatura, veramente la qualità dei video adesso dovrebbe di nuovo essere buona, ditemi nei commenti cosa ne pensate. Vi ringrazio per la visione, vi invito ad iscrivervi al mio canale, a lasciare un commento, a lasciare un like, a lasciare tutte quelle cose che mi piacciono sempre tanto. Direi che adesso, dato che ho la mia attrezzatura, si può di nuovo iniziare a fare video un po' di tutti i tipi, perché ultimamente avevo pubblicato solo più tutorial, ma perché con le poche carte che avevo e la poca disponibilità di inquadrature riuscivo a fare poca roba. Invece da adesso si può iniziare a fare qualsiasi video, quindi ditemi nei commenti quale genere di video volete, so cosa volete, tutorial, non tutorial, performance, tutto quello che volete, unboxing, e io cercherò di portarli come sempre martedì e giovedì alle 14. Di conseguenza, detto tutto questo, sono super felice e vi ringrazio della visione. Ci vediamo giovedì alle 14 con un video abbastanza particolare che ho iniziato a filmare, vi do un piccolo spoiler, 2 mesi e mezzo fa. A giovedì.